Acqua. Siamo fatti di acqua. No, è inutile che fai la parte muta. Parla. Mi dà serenità a pensare che siamo fatti di acqua. La mia fine è questa, però speravo il mio Pasqua a casa. Il ciclo delle acque è nessuno. Se ne va per sempre. Ciao Giovanni. Reaching for the sun. Hiding from the waterfall.